Noi! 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 Guarda! BAM! Noi! Noi! Ok, cadere! Noi! E montante destro sotto! Non ho fatto la zona! E montante destro sotto! Noi! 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 Bravo! Ma senza che gli occhi trovi! Noi! Ecco, bravo! Noi! Occhi con la spalla! Noi! Noi! Non sono lungo e dritto! Noi! Non sono mai tristandati! Via questo! Pensavo che la mia becca al posto! Due! Vieni bravanti! Noi! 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 Via! Montante, montante! Noi! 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 Fai a destra, destra, non tanto a destra, vai, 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 che lo fai, ok, perché c'è da, ok, bravo, fai questo, dai, boom, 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 ok. Fai, stai, massi tu, vai, stai, massi tu, poi, fai, stai, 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 stai. Mi rifare, piacunkire, pazza, sininormi. 3 boom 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 fa lo scazzo via 3 shot shot e il gatto no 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 no